Circa 200 delegati di diversi paesi europei e regioni del Sud Italia, Basilicata, Puglia, Campania, Molise e Sicilia, hanno partecipato il 30 e 31 ottobre scorso all'incontro Normanni Popolo d'Europa, in vista delle celebrazioni del millenario di Guglielmo il Conquistatore nel 2027. Una 2 giorni che ha avuto luogo nella millenaria abbazia delle donne a Caux, fondata da Guglielmo il Conquistatore e oggi sede della regione Normandia. A partecipare al summit una delegazione della Basilicata che ha restituito la visita dello scorso mese di aprile a Matera della rappresentanza francese guidata dal presidente Hervé Morin. Le premier résultat, c'est qu'il y a une vraie volonté que nous réussissions et désormais ce projet que nous avons porté. Il primo risultato è che esiste una grande e vera volontà di sviluppare questo progetto che abbiamo supportato dall'inizio. D'ora in poi diventa il progetto di tutti. Questa è la chiave del successo. Se non diventa il progetto di tutti, non funzionerà. La seconda cosa sono le tante idee emerse e dunque ora è il momento di passare al concreto, al pragmatico, organizzare le cose, fare in modo che siano pronte. Finalmente abbiamo la certezza della necessità di un marchio e che siamo in grado di parlare a tutti sotto un'unica bandiera. E dunque questo sarà il nostro obiettivo delle prossime settimane. Torneremo in Italia, in Irlanda, in Inghilterra, in Danimarca, in Norvegia, per far sì che con gli italiani, i siciliani, possiamo essere operativi nel primo quadrimestre del 2025. Autour du premier trimestre, avec d'ores et déjà toute une série d'opérations dont on pourrait se dire qu'elles vont se faire. Con d'ora in avanti tutta una serie di operazioni che si realizzeranno. Soyons autour de la même table pour décider des grandes orientations et des grands choix. Per la Basilicata hanno partecipato il direttore dell'APT Antonio Nicoletti, il presidente di CNA Basilicata Leo Montemurro, del presidente della Mondi Lucani Maria Andriulli e la consigliera del commercio estero in Francia Florence di Taranto, premiata a Mondi Lucani 2019, e alcuni delegati del comune di Melfi. Mondi Lucani è molto soddisfatta di questa 2 giorni che ci ha visto protagonisti insieme alla delegazione della Basilicata in Normandia. Siamo stati attori e protagonisti della presentazione di un progetto che coinvolge le scuole, un progetto replicabile in tutte le regioni che hanno una eredità normanna. È solo l'inizio di un percorso che rappresenta sicuramente una grande opportunità per i nostri territori, per il turismo e anche per le imprese. L'ambizioso progetto della Normandia è finalizzato a far emergere l'eredità normanna in tutti i paesi che hanno visto la presenza di questo popolo, al fine di costruire un itinerario europeo che guarda ad un'offerta turistica unitaria con eventi culturali e opportunità di scambi economici tra i paesi. Posando anche l'ambito di restituzione dei Mondi Lucani, quindi di fare il collegamento che era già stato 1000 anni fa, di tornare sulle radici e di dire a ognuno di noi, sia in Normandia che in Lucania, che siamo tutti normanni, quindi ricordiamoci qual è il nostro passato e così possiamo costruire anche il futuro. Diversi gli incontri bilaterali, tra cui quello tra CNA Basilicata e Arsen, l'associazione che raccoglie le aziende d'eccellenza della Normandia. Vi sono tanti punti in comune. Abbiamo stabilito un piano di lavoro che ci porterà insomma a condividere esperienze, valorizzare un po' quelle che sono anche le tecniche di lavorazione che seguiamo nei rispettivi territori e ci siamo dati anche un paio di appuntamenti. Il primo è per la primavera del 2025 a Matera in Basilicata e poi a ottobre sempre del 2025 in occasione della Fiera dell'Eccellenza Artigianale che si tiene qui a Rouen. Diverse le sezioni di approfondimento in cui alcuni gruppi hanno lavorato per sviluppare idee e progetti in occasione del millenario che rappresenterà solo il punto di partenza. Il mio appello di oggi è stato questo, quello di concepire questa grande e bellissima idea, ambiziosa quant'altre mai, difficile da realizzarsi e lo sappiamo. Però non per questo meno avvincente, anzi più ancora entusiasmante, dell'itinerario culturale europeo, di giocarlo in questo modo, con una condivisione dal basso,
Ho citato la Convenzione di Faro nel mio intervento, che responsabilizza i cittadini e dà loro il ruolo di protagonisti della cultura. Questo significa che ognuno deve sentirsi a proprio agio, però deve prima di tutto acquisire la conoscenza, la consapevolezza del passato per proiettarsi nel futuro. L'Associazione Mondi Lucani ha proposto un'idea progettuale che coinvolge le istituzioni, la scuola nei diversi gradi, le comunità e gli enti del terzo settore, partendo dalla consapevolezza che il periodo normanno nelle regioni del Sud Italia rappresenta una storia collettiva che oggi può unire i popoli europei e generare opportunità e cultura. Allo sviluppo dell'idea ha partecipato anche il sindaco di Ginosa, Vito Parisi, guardando alla costituzione di una rete di collaborazione e a progetti interregionali. Una grande opportunità che deve coinvolgere le comunità, e questo è quello a cui abbiamo lavorato in questi 2 giorni con dei workshop molto intensi. Era importante la presenza della Puglia. Ginosa ha una importanza rilevante perché è il castello normanno, che paradossalmente nel 2027 o in questi anni rappresenta un elemento di rigenerazione urbana. Sono trascorsi 1000 anni e ancora oggi l'importanza dei normanni è un'importanza che non va dimenticata, motivo per cui dobbiamo coinvolgere le scuole, gli operatori turistici, perché questa è una grande opportunità per il nostro territorio. Le giornate sono state arricchite da momenti di visite al ricco patrimonio normanno.